Buonasera, speravo te ne andassi in Messico, sinceramente, non me l'aspettavo che ti sposassi, sono sincero. Vi auguro vita felice, e ricorda sempre, sono figli maschi, ciao sposi, ciao sposi, tanti auguri, vi auguro tanta felicità, tutta la felicità che il mondo vi possa dare, attendiamo solo la piccolina che dovrà nascere, un bacio, un bacio, angelo, rita, siete la cosa più importante della mia vita, auguri, vi auguro tanta felicità, salute e un bacio, auguri, auguri, una vita lunga insieme, un bacione, ciao. Ciao Antonio, tanti auguri, angelo, scusa, ho sbagliato il nome, si toglie qualcosa, angelo, che la tua bambina nasce bene, che state bene tutti quanti, il mio auguro dal profondo del mio cuore, e ti voglio bene, ti voglio bene, un bacione grande, anche per me, questa cosa che ha detto lei, e tu starei sempre nel mio cuore, sempre nel nostro cuore, e anche pure di Ludovica, di io. Posso dirlo? Posso dirlo? Pare, che ti aggerisce, tanti auguri, tante belle cose, e divertiti per tutta la vita, auguri agli sposi, dalla parte di nonna, vi auguro tanta felicità, bravo, auguri ai sposi, e alla tua zia, tanta felicità, Buongiorno, grazie, un bacione, ciao, auguri, ciao, è molto emozionante, vi vogliamo bene, l'augurio per me e per la nuova vita che sta arrivando, per voi e per la famiglia che state costruendo, un bacio. Angelo, ciao, guarda che io sto già per partire, vi faccio tanti auguri, ci vediamo al mio ritorno, va bene? La borsa se la porta, Angelo, hai capito? Lo sai che Antonietta è una persona speciale per noi, e pure per tuo padre era speciale, che lo voleva tanto bene, E un bacio e ti auguriamo una lunga vita, una felicità, e salute, un bacio, e ciao. Angelo, stasera si zuffa il biscottino, raccomando, zia, e bustarella. Che dobbiamo dire? Tantissimi auguri, vi auguriamo in meglio, tanti auguri. Sì, io ti vogliamo tanto bene, ciao. Tanti auguri, sì, ti vogliamo bene, e un bacetto a? Sì, c'è la vita. Una vita felice insieme. Ciao, auguri. Mettere a me, non c'è qui tu. Ma tu mi compi, è più bello. Mi acciono tantissimi auguri da tutti noi. Ci fa piacere che ti sei sposato. Ma aspettiamo pure a quest'altro qua. Non mi voglio fare l'ultimo perché non puoi fare busta. No, tra poco così. Scusa pure l'altro Angelo. Se poi mi chiede, bravo, ti sposi tutti, cugini, ma l'ultimo picchiata. L'ultimo sono io. L'ultimo sono io. Tu ti sposi, io mi sposo l'ultimo di tutti. Auguri, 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 angelo. Sembra di essere un grande fratello, ma non siamo un grande fratello. Siamo al matrimonio di Rita e Angelo. Augurissimi, buona vita. Non è un grande fratello, occhio. Non ci vediamo. A Rita e Angelo, augurissimi e che questo giorno sia molto speciale per voi. Cento anni di salute, serenità. Vi vogliamo bene, Rossella. Dici qualcosa. È un bacio a Ludovica. È un bacio a Ludovica. Auguri, auguri, auguri. Allora ci ha mangiato. Ciao, sposi. Pronti? Già sono pronti. Già sono pronti. Abbiamo la nostalgia delle tue punizioni a giri del calcio a 5. Può dire a giri. Ti facciamo tanti auguri. Auguri, auguri, è un bacio a un bel bucchallupo. Angelo, non c'è un ragione, manca per sbaglio. Ma non c'è un bacio. Ancela, ci fai una cosa, chiesto in casa, dopo me li usate. E una cosa, un numero Matteo, non c'è un bacio a due ragioni. Non c'è un bacio, veramente. Ci sa la vera nostalgia sei tu, le calciacce. Auguri. Ciao Angelo, ciao Rita. Ciao Angelo, ciao Rita. Ti vogliamo bene. pensate sulle crescita per la creatura bella che si sistemà e portano un po' di rispetto ti voglio bene ciao tantissimi auguroni auguri ancora tantissimi auguri la mia terza comparazione la mia terza la mia terza auguri 50 euro io le voglio 40 buonanotte buonanotte come si? buonanotte posso dirlo? allora riusciamo a citare angelo, rita, tantissimi auguri ciao comunque siete stati nominati siamo al grande fratello ma sto dobbiamo dire una cosa prima che le dai a Angelo dagli a noi dagli a noi ti raccomando ciao auguri Angelo auguri Angelo e Rita auguri angelo auguri di Andrea e dai nipoti auguri auguri anche la seconda e dai forte e poi facciamo vantare la Caterina non ti preoccupare auguri ancora posso andare quando voglio dopo mi tagli voglio salutare gli zii ragazzi augurissimi tanti auguri tanti auguri sposi angelo 100 di questi giorni sempre felice così comunque primo altissimo livello il primo altissimo livello il top pomodorino il top gamberi e gamberuna altissimo livello tutto bene Angelo ve lo meritate un bacione ancora auguri come funziona ziii dove vuoi sapere come funziona viste e parla gugu tantissimi auguri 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 bellissimi ciao gugu bellississima direi bellissima oh si e porto l'amori patrice grazie auguri una cosa ci hanno scassato le cose augurissimi sposi auguri auguri sempre felici sempre guarda qua va mamma mia che stile quattro anni spazio ma la frenzi le parole ma la frenzi le parole angelo perdonali sono timidi una vip come a te hanno morto dobbiamo parlare ma la frenzi le parole ma la frenzi le parole ma la frenzi le parole ma è già si ci è collegato posso andare quando voglio oh augurissimi agli sposi e poi poi cosa dobbiamo dire più bene che dobbiamo grazie tanti auguri agli sposi e l'abbiamo detto già eh complimenti all'abito della sposa complimenti agli sposi bellissimi ciao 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 auguri auguroni vi auguro tutto il bene possibile di questo mondo tanta felicità e gioia tanta felicità e gioia è quella che vuole il tuo mondo un abbraccio e если un bacio un abbraccio un bacio tazza Rosetta e dalla famiglia vino sì un bacio angelo e rita auguri tanti auguri un bacio ciao lascia ingero alla fine possiamo dire che tutto, l'acqua ancora tantissimi auguris un bacione un marazzone Ciao ragazzi, non mi è facile parlare purtroppo in questo momento di dolore per noi è molto pesante, da quando mamma è andata via la nostra vita purtroppo è cambiata del tutto, ci sentiamo vuoti, soli, ma mamma ci ha insegnato a combattere e ad attraversare le tempeste che sembravano essere interminabili. Oggi se lei fosse stata qui, di sicuro la festa sarebbe stata molto più bella e molto più movimentata, visto che lei non stava mai un attimo ferma. Le nostre vite devono andare avanti, il nostro cammino è ancora di più, dobbiamo continuare a rendere orgogliosa nostra mamma perché lei era orgogliosa di noi. Dobbiamo essere uniti, felici e fargli vedere da lassù la nostra gioia e la nostra unione tra di noi. Vi voglio un mondo di bene, soprattutto a papà. Papà ora ci sei solo tu e devi darti forza, noi siamo sempre con te e non ti lasceremo mai, mai e poi mai. Come ha fatto mamma per tanti anni, che è stata vicina, è stata vicina a noi, non ci ha mai abbandonato e noi non ti abbandoneremo mai e poi mai. Vi voglio un mondo di bene Luigi, Giussi, Anna Paola, Rita, Angelo e Francesco. Vi voglio un mondo di bene, godiamoci questo giorno importante per Rita e Angelo, che mamma voleva tanto, godiamocelo e dobbiamo andare avanti, uniti e andiamo avanti. Era quello che mamma desiderava per tutti noi, vederci felici, sereni e realizzati soprattutto. Quindi dovremmo continuare sulla strada che lei ci ha fatto percorrere. Vi voglio un mondo di bene. Ciao a tutti, vedo che la festa sta andando bene, però ci tengo a precisare una cosa molto importante, scusate l'emozione. Voglio ricordare tre persone importantissime che purtroppo due in questi ultimi mesi ci hanno lasciato. Allora voglio ricordare che oggi 29.08.1955 è nato il mio papà, oggi quindi il suo compleanno e gli voglio fare per fare gli auguri ovunque tu sia e gli mando un bacio forte. Poi voglio ricordare mio cugino Alfredo che doveva essere presente, purtroppo tre mesi fa è stato stoncato da un valore e non è qui con noi, ha avuto una cosa brutta pure lui e non è qui con noi. E poi voglio ricordare mia suocera che come tutti ben sapete anche lei è successa una cosa bruttissima, però comunque loro sono presenti con noi, vi vogliamo bene, vi baciamo. Ciao zio, adesso sono solo io, visto per tutte le cose che hai fatto, tutti i sacrifici che hai fatto per tutti. Grazie, grazie, grazie che mi fatti sempre sorridere, grazie che hai tirato la forza per me. Grazie, grazie per tutte le cose che mi hai fatto bene, grazie a chi mi vuoi sempre bene, grazie a chi mi vuoi sempre sorridere, per tutte le cose che mi hai fatto, tutti voi auguri, anche a te zio. Cari sposi, mi viene da dirvi finalmente, dopo innumerevoli ostacoli, finalmente siamo qui a festeggiarvi, a condividere con voi questa immensa gioia. Sono felice nel vedervi felici e sono felice che i vostri sogni si realizzano. Caro Angelo, tu ti sei sempre donato a tutti, sei sempre stato altruista, generoso e con una nobiltà d'animo che ti contraddistingue. Sempre è stato un figlio esemplare, un fratello amorevole e un amico fedele. Le tue soddisfazioni più grandi sono state sempre vedere gli altri felici. Oggi però ti dico, con il cuore in mano, di prenderti cura di te, di godere di ogni successo e di ogni soddisfazione. Ci sono cose che non tornano più. Cara Rita, hai dimostrato di essere una donna forte. Sarai una mamma eccezionale. Vi voglio bene, Elvira. Ciao. Vai amore, iniziamo prima di... Allora, allora... Ciao Antonio, tanti auguri. Prima di cosa, un grazie di tutto e a tutti voi... Per la vostra presenza... E per questo giorno stupendo, molto atteso... Con tanta, tanta, tanta ansia. Ci siamo riusciti, siamo qui... E vi vogliamo ringraziare vivamente... Per la vostra presenza... A tutti voi. Vi mandiamo un bacio grande, grande, grande. Grazie a tutti. Voglio ringraziare la struttura, il mio amico Mimmo... Per l'accoglienza, per il supporto... Per avermi supportato... Per chi gli ho dato proprio i tormenti. Quindi vi voglio ringraziare... Poi ringrazio... Primis, voglio ringraziare Marco per... Per stamattina, per la sua disponibilità... Gianfranco per la sua disponibilità... E un bacio a tutti e tutti quanti voi. Grazie, grazie, grazie.